www.feyyaz.tv Parlo che non sei su un'ina, Drio, mettete qua, Drio, qua. Il pegnale è qua. Che brutto! Allora andiamo a fare il festo! Vado via da fare! Vado via! Allora andiamo a fare il festo! A presto! A presto! A presto! A presto! A presto! A presto! Mosaici! Tavorani così però! Non ha niente oggi? No! Non, sì, sì, oggi sì! Perché hai perso tutti i buzi che fa schifo! Vedete i buzi che fa schifo? Fai la scena che ti ti mangi i bambi. No, però c'è il passato e tira su gli ossi. Metti i bracci per me il passato. Diego! Fai la scena che ti ti mangi i bambi. Poi girare così. Fami fare a me. Ferma. No, così aspetta. Così. Ora hai i bambi qua a faccia. C'è poi il passato. Guarda che c'è peso, c'è misura. Si vede tutte? Vedo i nostri altri. Senza cascare. Oh, ma questo è scatognuno qua. Scatognuno qua. Scatognuno. Oh, cosa dobbiamo fare qua? Aiuto! Ah, che diranno! Però se vuoltre sei super eccitato, se sei super... Eh sì, dai, dai. Eh sì, eh. Eh no, perché se no non sta. Melissa, fai come che hai fatto prima. Ma lo che sta? Eh ma dai, Dio buon! Dai, Dio buon, cazzo! Eh no, io devo fare. No, dove fare? Tipo... Il Mauro sei il Dio, sei il Dio, sei il Dioniso. Dioniso. Il Mauro sei il Dioniso. Ah, sei il Diozzi, il boss. Nu dai. Miglio, Miglio, mi netti! Patti. No dico! Soprino... Non si fa, non ti fai, non ti fai, non ti fai. Vai! Aaaaaaah! Oh, mutandoniii! Dove è qua? Ok, giocci! Per i somma! Vai! Vai via! Vai! Vai! Si deve che non vieni niente! Mi testa se vai che vieni a testa! A che dago? A che non mi affiesco! Uno! Due! A che dago? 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 Non ti preoccupare! Vago! Viva ti cazzo amico! Viva ti via! Vai vai vai! Vago! Ma cosa è che dà la donna di avvio? Dicati se sono molti mascoli, vero? Cosa è che mi senti in un altro modo? Perchè se lo battevo? Ma ti senti di dritto? Perchè se no è un errore di sgonfia? E se stesso ti senti... No, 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 no. Smento gli schemi, gli schemi proprio... No, smento, nel senso... Alessai chi se veda, chi veda io, perché... Bravissimo. Fai metti anche a lingua verso gli schemi, tipo di lì, gli schemi, tipo... Ecco, bravo, perfetto. Ecco lì, verissimo. Sì, fantastico così. Ma da, va bene, ok, che puoi fare. La pava, cazzo! Sì, adesso potrebbe una sede che gli lanci gli schemi pararia così, ti ti prende... No, non c'è l'unione, non c'è l'unione. Chiocco? No! Alla terra, no! Chiocco! No! Che stante è merda, è sto che è l'unione! Ma che fa? Vai lì! Ammocchi, che si è fatto... Vai a cavare non te! Chi stia va! Vai, che fai? Ah! Vai! Vai! . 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 Noi anche siamo i jossi e dei Soniamo ma volevamo scherzo Noi siamo proprio a carità Ma portano a birra e fanno suonare Oddio se fattola E vieni qua davanti e vieni qua a cantare Fate lo sottico i jossi e dei Fate lo sottico i jossi e dei Fate lo sottico i jossi e dei Noi venimo da tanto lontani Ma avemo belle novità Soniamo col cuore in man Ma fate lo pire e fanno suonare Oddio se fattola E vieni qua davanti e fate lo ridare Fate lo sottico i jossi e dei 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 Fate lo sottico i jossi e dei